Ascoltate. Sentite? È il soffio dei venti che aleggiano sulle mie acque, che increspano il mio manto, che agitano le mie onde. Sussurrano, urlano, cantano la storia della gente, dei luoghi, dei tempi. Mantulì, Maros, Sarneghir, Ura, Vet, Returen, Perorasca. Li chiamo a me tutti quanti in questa magica sera, che prestino il loro soffio per raccontare le storie di questa gente, che facciano risuonare gli echi vagabondi del passato. Voglio essere cantore di tutti quanti, voglio essere giullare di questa bella festa, ricordare e innalzare la storia del popolo tutto che a Sarnico, nello scorrere implacabile del tempo, nacque, visse, lottò, amò, passò e morì. Pazzo il mondo, pieno d'amarezza, intrappolato come un pesce in una rezza, rimasto appeso all'amo per un labbro insanguinato, ha resistito, poi d'un tratto è sprofondato, ma tu l'hai ritrovato, col fiato l'hai scaldato e poi l'hai liberato. Le pescarine erano le mogli dei pescatori. Pulivano il pesce e lo vendevano di casa in casa, di paese in paese. O lo scambiavano con uova, salame e verdure. Vento di acqua nera, terribile fiato di un amore spezzato. Sarneghira, Sarneghira, sconvolgente bufera, piccolo uragano di un amore lontano.
l'anima di 7 disgraziati scalpellini che nel più bel fiore degli anni restarono morti sotto un macigno di questo monte. Giacomo, adesso andiamo a ca. La festa è finita. Sor pica prede pescador, o la presepe da Sarnec. Per te sta storia tu ci la conoscerà, perché sempre, sempre de Sarnec tu ci parlerà. Ma io rimango qui a vegliare, ad accogliere nuove storie, nuove vite, nuovi segreti, per custodirli e preservarli dal silenzio del tempo.